Ultimo pranzo, perché da domani tutto chiuso. Purtroppo infatti ne approfittiamo in un'ottima osteria. Ultimi incontri conviviali prima delle restrizioni da zona arancione. Clienti rassegnati non solo a pranzi e cene a casa, ma per chi non ha famiglia, a lunghi giorni in solitudine. Ritengo che si è parlato poco delle persone che vivono da sole, giovani. E se tra i cittadini e i clienti c'è rassegnazione, le restrizioni da zona arancione dividono invece i gestori tra delusi ed indifferenti. Perché nei locali le persone possono prendere il virus e negli altri luoghi, nei negozi o nei supermercati non le prendono. Io volevo capire questo, solo questo, perché mi sento preso in giro in questo momento dal nostro governo. Ma se arrivano i ristori accetto con più serenità la cosa, ecco, tutto qui. In arancione arriva qualcosa secondo te? Beh sì, effettivamente siamo chiusi, bar e ristoranti chiusi, entrate zero, affitti che corrono. È uguale, non c'è nessun problema perché tanto facciamo da asporto e non possiamo far mangiare i clienti al tavolo. Se devo essere sincera, per noi è stato una cosa positiva, anche se è strano da dirsi perché la maggior parte dei locali è rimasto chiuso e pertanto noi abbiamo lavorato di più. Del sindaco di Treviso e presidente Anci Veneto l'appello a tutti indistintamente. Soltanto attraverso il distanziamento sociale, poi la mascherina, la sanificazione, ma il distanziamento sociale è importantissimo. Solo se seguiamo queste regole riusciremo a superare questo periodo particolarmente critico. E alla fine, come sempre a Treviso, in Piazza dei Signori si cerca di sdrammatizzare con un po' di ironia. Per voi meglio o peggio? Sicuramente peggio, ma ci attrezzeremo per fare del nostro meglio. Per voi peggio perché potete fare solo che da sport? Solo per asporto, in più le uscite delle persone sono limitate, se non sbaglio, al loro comune di residenza. Però qui a Treviso tutto sommato. Sì, ci va bene a non essere a San Bugà.